Applausi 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 E si ciego sui genio di gana E si è te voi Aspetta un poco E si è te voi Doctor Valorso E Valorso, E Valorso E Bertoldo E Bertoldo, E Bertoldo E andate al diabolo E andate al diabolo Dottor Valorso Dottor Valorso Dottor Valorso Bravissimo! Dottor Barbaro! Bravissima! Dottor Barbaro! Poverissimo! Giave e bocca, Giave e bocca Differenza! Io già perdo la pacezza Io già perdo, io già perdo la pacezza Cui purezza ci vorrà Cui purezza ci vorrà Dunque voi siete dottori Andatore Dottor Barbaro! Dottor Barbaro! Dottor Barbaro! Dottor Barbaro! Dottor Barbaro! 西 concentrato! Dottor Barbaro! Dottor Barbaro! Non mi piace il mio figlio di grande scaldità, ma non mi piace il tuo figlio di grande scaldità. E non mi piace il tuo figlio di grande scaldità. Quanto è la risposta che è in veicà, e non mi piace il tuo figlio di grande scaldità. Però sì, faccio il suo testo, guardo, faccio il suo giro, sono in coro, faccio il suo giro, faccio il suo giro. Se non le gassi e fate, presto, presto, andate via. Vado, vado, non gridate. Presto, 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 presto. Gianni, vieni qua! Ma se è quello che non posso, dipende. Ci vuole. A trovare un po' non posso, ma se lo troverò. Se non mi sentavo so, a più reggere non so. Se dove ne sentavo so, a più reggere non so. Se dove ne sentavo so, a più reggere non so. Oh, non so. Ecco qua. Non è presente il dottor Bardolo, eccetera, eccetera. E andà! Calciavolo! Dove state? Chiacentare! Fuato. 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 U somerisce. Deve tendere dir i Elementa, un probiotico. Troppo. Teniamo un'ordine. Da due. Un'ordine a testare. Lo danza. Benvii Dottor. Suono e noi sort wrote isso! Non lo dousine a defendersur! Stanno in alto, attenzione, ferma, ferma, che cos'è? Ah, vuoi vedere? Sì, se fosse una ricetta, ma un biglietto è mio dovere, mi dovete perdonare. Grazie, grazie, grazie. Grazie un coro, quattro, il foglio. Ma che voglio? A quel foglio che incirete, era a sardo ne è cazzato, è la lista del focato. Ah, aspetta, ah, aspetta, presto, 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 presto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.